Ciao ragazzi, Ciao! oggi inauguriamo una serie di video dedicati alle migliori trattorie e osterie del Veneto, posti dove si mangia molto bene spendendo anche poco. Vi faremo vedere alcuni posti conosciuti, abbastanza conosciuti, altri invece che custodiamo gelosamente, ma che vi sveleremo nei prossimi video, quindi state attenti. Anni fa, dicembre 2001, mio papà e l'ex socio hanno fondato il Pironetto Mosca. Pironetto Mosca cosa vuol dire? Sono due mende, sapete che in Veneto c'erano le mende delle famiglie. Cos'è la menda? In Veneto, con il termine menda, si identificava il soprannome familiare, quindi un soprannome che veniva utilizzato per distinguere le famiglie che portavano lo stesso cognome. La famiglia dello chef veniva identificata con la menda della Mosca perché avevano un pizzetto che li distingueva dagli altri. E l'altro socio, il Pironetto, perché non lo so il perché, però venivano chiamati tutte a forchetta piccola. Il Piron Dal piccolo. Pironetto. Sì, poi non mi chiedete cosa hanno bevuto quella sera per fare queste due. La protezione, la Sì, però è. Sì. Però suona bene. Sì. Senti, posso fare così? Un buon prosciutto brentino, levato a stato prato e raffinato nel pepe. Bello salatino questo, è molto speziato, non è dolce, è proprio un bel prosciutto speziatino. In purezza proprio. Vai, ci piace. E facciamolo questo cena. Mio è un flan di morlacco, asparagi bianchi e pancetta bacon. Sì, Mi ha detto di aspettare un po' perché era incandescente, quindi adesso. momento sbo. Mi sente un sacco il morlacco, Beh, che è una prelibatezza veneta, quindi. E va quindi bene. non può mancare. Ci sta benissimo con gli asparagi e ci diceva che sono gli ultimi asparagi bianchi che ci sono perché sta per finire la stagione, quindi ci sentiamo fortunati anche. Sotto un bel letto di asparagi al forno, sopra una fonduta di pecorino romano e tuorlo fritto. Tre. Vogliamo l'assaggio? Faccio l'assaggio. Procedo a fare il test, Caldo come il magma dell'Etna, ma una bomba. Si sente l'asparago bello tenero, la fonduta che gli dà un po' quel sapore, perché l'asparago bianco comunque è abbastanza delicato, quindi il pecorino ci sta un botto. Una scarpetta viziosa questa volta. Sbab. Questo è un altro piatto, simbolo dell'osteria Pironetto Mosca, tagliatelle fatte in casa, ragù tagliato a coltello, guancette di manzo, un po' di maiale, tagliato tutto fino. Particolarità anche di questo è che c'è poco pomodoro e nella pentola resta 4 ore a cucinare. Beh, nonostante si sentisse, diciamo, rispetto ai tipo i ragù tradizionali col macinato che magari hanno più rosso, no? Il andare magari aggiungendo acqua, eccetera, cioè c'ha più, no, quell'elemento di qui è una crema proprio in sé, cioè Sì, è la carne che fa la crema, non, Sì, ti dà, perché- non ti serve elegante troppo del pomodoro. a pezzettini interi, rilascia l'elegante Ok. della guancetta. Ben buono. Buono. Tipo cremosino questo ragù, pezzettoni di carne. Il bigolo c'ha un profumo. Bigolo classico, bello spessore. Intanto valutiamo il bigolo. Cremosino, c'è una bella crema. Già si vede che è stata mantecato bene, diciamo. Sentiamo sta coppia, sono curioso, molto molto curioso.
Bomba. Bomba perché cioè, il calamaro, che è un pesce abbastanza, non saprei come dire, cartilaginoso, abbastanza un po' gommoso, no? Però con il pisellino, no? Con i piselli qua che sono anche un po' duretti, c'è questo contrasto di consistenze che secondo me è un bel gioco. Allora, abbiamo finito i nostri piatti. Potresti fare coming out, Deb? Cioè, questa sarebbe l'occasione per dire che tu non mangi il pesce, quindi Deborah non ha assaggiato entrambi i piatti, a differenza mia. E dico che il vincitore, ho decretato il vincitore, che era la rondo di tamburi, la tagliatella con ragù al coltello, dentro, secondo me. Eccoci qua, questo allora è il petto di garonese. Eh sì, Ah. in crosta di erbe aromatiche, sono petti da 8-10 kg. Wow, è grandissimo. Sì, siamo a temperature molto basse, quindi cotture prolungate. Noi mettiamo questo petto appunto a cuocere alla sera in modo tale che il forno viene impegnato solo di notte e non di giorno, perché sennò non ce la faremo insomma a gestire tutte le altre cotture. E quindi tutta la notte si serve anche parte del mattino, quindi passiamo dal forno elettrico al forno a gas e lì lo facciamo andare proprio ancora più piano, quindi la carne proprio diventa molto tenera e si passa lentamente. Questo mitico petto di garronese. Quanto bel sughettino che c'ha. Lui ci ha raccomandato di fare quello che io faccio sempre, cioè tuffare me stesso all'interno di grandi quantità di sughetto di cottura. Che roba. Può bastare così, dai. Allora, morbido, particolarissimo perché è super tenero, anche questa salsa un po' grassetta, Hanno delle spezie particolari. ha delle spezie che sono nel misto di spezie che viene messo in crosta, diciamo. È super gustoso. Ricorda un roast beef stracotto, come dire. Lo chef ci ha offerto un giro di questo digestivo a base di alloro che voleva brevettare, ma che non è ancora un brevetto, quindi dobbiamo mantenere una riservatezza. Siamo arrivati a casa, anche se non eravamo molto lontani, quindi non abbiamo fatto molta strada. Abbiamo mangiato benissimo e lo chef Fabio Cattapan è stato molto disponibile con noi. Cosa molto importante, ci ha anche offerto digestivo, che è una consuetudine in Veneto, molto importante, quindi prendete appunti, ristoratori. Abbiamo mangiato bene, siamo stati bene, il locale è molto accogliente e il conto ci è sembrato super onesto per 2 coperti, 2 antipasti, 2 primi e un secondo super generoso, nel senso che l'abbiamo diviso e condiviso e la porzione era abbondante. Abbiamo speso 77 euro. Fateci sapere nei commenti se ci siete già stati e se vi è piaciuto, se vi siete trovati bene. Seguiteci perché usciranno delle altre puntate di questa nuova serie delle migliori osterie e trattorie venete. Alla prossima! Ciao!